Nato come Francescolo Giudice Siculiana in Sicilia, è cresciuto a Brooklyn, non accreditato, debutta come comparsa nel Padrino nel 1972. È uno dei testimoni del pestaggio di Carlo Rizzi per mano di Sonny Corleone. Coppola lo sceglie come caratterista nel ruolo di Genco Abbandando. Nelle sequenze della gioventù di Vito Corleone. Nel Padrino parte secondo. Negli anni 70 Sivero intraprende una lunga lista di ruoli secondari. Sul grande e sul piccolo schermo. Partecipa a serie televisive quali Barretta, Happy Days, Koiak, Quincy. Nel decennio successivo continua ad interpretare piccoli ruoli. Spesso legati a personaggi mafiosi. Fino al 1990 quando Martin Scorsese lo inserisce nel cast principale di quei bravi ragazzi nel ruolo di Franchi Carbone. Ispirato alla figura di Angelo Seppè. 1981-1984. Affiliato della famiglia lucchese. Continua in seguito la carriera di caratterista dividendosi tra cinema e tv. Grazie a tutti.